Mi insegnarono la speranza Lavoro non ne ho, non ho alcuna moneta, ma al solo pensiero di trovare una strada il mio cuore si quieta. Sono fermo in un mare di guai, guardo al futuro senza mai dire mai. Il creder non sembrava bastare, ma mi insegnarono ad abbracciare la speranza di un domani migliore. Mi insegnarono la speranza e non posso più vivere senza. Oggi è già domani e splende un nuovo sole.